Fateva sto un gesto, fate lo gustio! E' un piaccio, caproni! Sei come un bestiaire! Oh ma no, non ci sono i nomi sulla testa ma ci sono i nomi nella testa! Dai, dai, dai. Quella in mezzo, quella in mezzo! E di, arco diio! Ma forte, capito? Mattiii! Mattiii l'hai sentito dai! Ma che imbaratta! Ma che imbarattura! No, che imbarattura! Il vostro compagno ha un pallino rosso sulla testa Quindi non ucciderlo Oddio sto morendo Allora Io vado a lavorare nella zona con le piantine Vado a palamaria ciao Bravo Però ma che cazzo devo fare Scusami Ti chiedo umilmente scusa Oddio qualcuno ha sparato Hai capito come si fanno i task? Io non ho capito assolutamente niente Oddio Ma senti la musica? No Ways go Ciao Hai capito come giocare? Sì sto premendo Izzilon su questa telecamera Non vai bando Sto lavorando Sono armato eh No Dove l'hai trovata quella? Cazzo mia Ma come fai a lavorare? Ma come fai? Vi lancio ste cose in testa Fammi lavorare Mattia Oddio Ma che cazzo devo fare Io ho trovato il C4 Ma siamo tutti Ammassiamo tutti Ma qualcuno è morto? Ma perché c'è la pistola? No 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 Era la pistola di Giorgio No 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 Ho fatto confermare Non gli ha sparato Io l'ho picchiato con un'audiocassetta E si è spaventato Se correte troppo morite Non dovete correre troppo Ma ti sembra modo Lanciare l'audiocassetta alle persone? Ma non lo sapevo Ma che ne so Mi ha puntato la pistola Ok E' scarico E' scarico Io sono un'audiocassetta Anzo le mani Mattia dov'è morto? Perché secondo me è morto Che cazzo sta succedendo? Non lo so Ma Mattia dov'è? Mattia io non l'ho vinto Mi sa che è morto Qualcuno l'ha ucciso Ma più di altro Io non sto capendo le quest Come cazzo si fanno? No manco io Cioè io so Allora vediamo un po' Ah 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 Bro ho capito tutto Guarda No perché qui dobbiamo mettere Il Ahia porco Dio Dov'è Mattia? Come ti usa questo pub Che c'è male E mi hanno ammazzato Demonio Ciao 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 ragazzi Ma si sa Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Che lato coglione di Aldo Eh bro I killer sono da dove No è Axel Axel Vabbè uguale Sai chi mi vuole un culo? Ti vuole un culo Do la porto di Rega Cos'è me la cazzo Scusa Anna madonna Mi ha rotto il culo Ma così fai Amici impiegati Amici impiegati Oh Giorgio è morto Giorgio è morto Che cazzo Chi è stato? Hai visto qualcuno? Ormai devo compilare le mie quest Bro E non è che Giorgio è un assassino Sì Cri E' morto Giorgio E' morto Giorgio Chi è che l'ha ammazzato? Chi è? La strata Capo La strata La strata La strata La strata La nostra strata Quella segretissima E' quello Non dov'è sentirlo Mi stava pugnando Mi stava pugnando Lo uccido E' quanto peso? E' quanto privilegio? Allora Praticamente che te lo dico Il Lucio Ha ucciso Giorgio Dinanzi a me e Enrico Enrico lo difende Vuoi un colo? Dimmi fammi un colo Uccidiamolo Uccidiamoli tutte e due Tutte e due Tutte e due l'hanno uccisi E' che si do questo kill? Cosa congnine le mani? Eh? Ragazzi vi sento comunque Eh Cri Eh Solo kill Eh non ho ammazzato Eh non so io E' tu il killer? Oh E si la dà Giorgio L'hai ammazzato te? No l'ha ammazzato quello Quindi una Azzà Azzà E c'è due volte che dice che è lo killer Che vogliamo fa? Dicevo famo fuori Chi è lo killer? Tu E' lo killer Tu vuoi dire che c'è due volte che sei lo killer Quanto c'è porco di te bro? C'è tu lo killer C'è tu lo killer Vaffanculo C'è lo killer E' lo killer E' lo killer Mori Come era lui? Mori Era il killer era caro Chi esce? Sono io il killer Io non ti ammazzerò mai capo Non ti preoccupare Chi è lo killer? So io lo killer So io lo killer E allora andiamo a fare fuori Curolini Perché? Alla fine ti darò la mia vita Però Curolini deve morire Andiamo Andiamo Puro Stati qua Stati qua Stati qua Prendila da dietro No vabbè No vabbè Aspetta Aggiornamenti Aggiornamenti Abbiamo fatto fuori un killer In realtà Io e Mattia Abbiamo fatto fuori un killer E un innocente Due innocenti Lato sei tu stupido No Mi sto sentendo male Scusami Scusami Curo Curo Inventiamo di una strada che possa funzionare Cioè Te lo spiego io Il ragazzo Giapa Ha ucciso Giorgio Giapa e poi ho ucciso Giorgio Che era innocente Io ho ucciso Giorgio Alla dici Giapa Quindi che ho fatto Io con Enrico Abbiamo ucciso Giadeff Ok Ok Ovviamente Però poi abbiamo scoperto Che Aldo Vivo Ucciso Ico E quindi non abbiamo ucciso Aldo Vivo Hai capito? Perfetto E quindi noi siamo puliti Andiamo Curo Ovviamente Ovviamente poi uccidimi Perché Grazie Non so quanto apprezzeranno Curo È marrone Buono Curo Qua Sì Sì Un po' minaccioso Dici Che succede qua? Che ho fatto? Eh ragazzi sì Bro Bro Stai lontano È questo quello che ti dicevo prima Il ragazzo Matto È lui È alla Ma io non sono matto Mi sono solo protetto da Giorgio Comun Non mi dai armi Non le voglio Allora Ci portiamo curo Di là Di là Va bene Ma io ero con curo Axel Avrei potuto eliminare Potevo eliminare Sono vivi Allora Noi portiamo informazioni utili Probabilmente Un killer era Varian Fisco Varian Cliff Esatto Ok Perché Perché ha dato una coltellata Azzaro Però Avendolo ucciso Abbiamo ucciso Varian Cliff La partita non è finita Quindi vuol dire Che paura Innocente caro Perché l'è ucciso? No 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 La partita non finisce Quando voi uccidete i killer Ah e allora i killer Sono morti Ah Ma si sa Questi che sono ancora vivi E allora ragazzi E quando finisce la partita? I killer potrebbero essere E la partita finisce Quando finisce il tempo O quando finiamo Tutte le missioni Ah ho capito Sì sì Allora C'ho una tasca C'ho una tasca importante Ragazzi Ve lo dico subito In camera Io voglio il cacciaviglio Ok Andiamo in camera Sì sì Eh ma dividiamoci Sennò così Non mi servono Cioè a me non mi serve L'arma Non so man cosa Mi cazzo l'ammazziamo Che sta in mezzo Parla piano Parla piano Ho perso il cacciaviglio Ho perso Sassossalo Cacciaviglio Com'è possibile? Ma com'è possibile? Era qui Mi sa che è il mio Ce l'avevo qui caro Ce l'avevo qui Scusami L'hai appoggiato lì Ci sta L'avevo appoggiato Nella sedia C'è una persona solitaria Vicino a noi? Ma dove porco Oddio stanno No Magari C'è il cadavere di Giorgio Il cadavere di Giorgio Che ci segue Ci sente È così impossibile Esprimersi Sono rovinato Chi è? Oh Che maschio bro Che hai fatto? Ma non ho fatto niente Sto spiegando io Stai spiegando eh Guarda in giù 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 Ok fermo Ok perfetto Ah Destra Che u Destra Che motto Prendilo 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 Prendi sto coglion Prendilo Il mouse Mi si è scaricato il mouse Che succede? Bro Allontanati Allontanati da quello Bro Allontanati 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 Ho fatto fuori il mio amico Ok ragazzi Non so che sei qua dentro Che cacchio Devi dirmi qualcosa Posso dirti una roba incredibile Sto aspettando Che abbiamo ucciso tutti i killer Abbiamo vinto la partita Bugia Sei una persona orribile Scusami Non ero io Non ero io Buono dai buono Matti Matti Sai qual è il nostro lavoro Vieni E E E E E Dimmi tutto Vedi che ci sono le bombole Sì Ero anche mille Quattro bombole Una volta arrivato qui E messo le quattro bombole Vieni vieni No fermo fermo Matti le spiego Aspetta Se tu metti la roba sbagliata Tu poi premi tipo Max Devi premere quello blu Sì E poi si carica Ma se sbagliate Esplode sta roba Quindi Allontanare Possiamo provare Rimangono in tutta stanza Vado eh Vado eh Aspetta che non so se ho premuto Riproviamo Aspetta Aspetta forse devo tenere premuto Vieni premuto un attimo E allora non va Vieni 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 No non va Non va non va Eh no Saremo già esplosi Cambialo dire Non va Non va Questa è uno Ma dici che vanno numerate Vai Allora rimetti quella rossa Rimetti quella rossa Vai Oh regà prima era verde qua eh Allontanare Vado è verde Vai vai Vado eh Sei vivo? Non mi fanno male Non mi fanno male Ecco Ma come ho fatto Non mi metto sul lavoro Non si mette Niente così Vabbè Nulla Ah ma mi sa che lì E' saltata la bombola in te Ah non devi guardare Hai capito? No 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 Ma non lo so Ma io non so dove sono morto Guardando la bombola Ma Tima eri il killer figlio di puttana Però non sei il killer No Regà Ma Tima fammi allontanare Devo non mi guardare così Ma frate Eh ma io ti giuro Io ti giuro sono morto guardando Cioè non è successo Sono morto Cioè tu stavi accanto Io sono morto da qui Cioè Ma com'è possibile? Che ho sbagliato? Eh secondo me la prima La prima bombola era sbagliata Perché usciva una lucetta rossa Dalla prima bombola Ma mi sa che tu hai preso una bombolata in testa No ma Tipo ti devi nascondere dietro No esplode Esplode Devi star dietro tipo lontanissimo Non ci posso credere Ma dove rimazza le killer? Perché mi ha ucciso? Ma non aveva modo Ma chi è il killer? E non lo so Guardate Che cazzo sto fai? Ma soprattutto Ma se io fossi il killer Se non ti posso pensare Ammazzare la gente così Cioè ma che ne so Beh è geniale bro Capito? È geniale E attenere Questo l'andocambicchia È in casino Tra te sta tryhardando Eh sì Il problema è Che Enrico è impulsivo Capito? Forse per finire Quanto è rischioso Gio segui la gente Su sto gioco Certo Io l'ho trovata la mia con Un colpo Come sei morta? Mi ho trovato il mio vode Che cazzo? Eh Sono svenuta per uccidere Per uccidere Obiv Ah benissimo Mi ha preso Ah sei morto Sei morto pure tu Aldone No Sì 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 Ma mi ha pugnato dalle spalle Beh almeno Stavamo tutti sul pezzo Comunque No Oh Puttana di merda Oh è matto è Rega ma No Ma te l'ho detto E te l'ho detto Della killer Axel Traditore Bastardo Mi sembrava Stavano Che mi avevi Stavano Eh lui non sa che Sono morta Esatto Chi è che manca Chi è che vivo Stavano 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 Adesso mi trovo Poi Axel Axel Focalizzatevi su pressure Io sto facendo Alimentation Dai che la vinciamo Ci può fare Dai che la vinciamo Dai Che sta fa Lascialo cucinare Lascialo cucinare Sta cucinando Non capisco l'ordine Vi manda una mano Ma no Non c'è Grande C'è un ordine Ha già capito tutto Ha già capito Non lo puoi spiegare In mille prezzi Madonna rido Ma l'ha disarmato Te lo giuro Al Games Week Al Games Week Al Games Week Allora Ma questi a che servono Questi blocchetti Questi che sono fusibili Si cambiano Nei pacchetti di alimentazione Ma l'ha disarmato Cioffante! Ciao Gusiona! Come stai? Ma dove lo devi portare? E non lo do! Non lo do bro! Perché c'è questo a me? c'è antrix morto fantastico ah ho capito davvero no davvero non so come si spara mi dici come si spara allora contatto sinistro campione contatto sinistro felice di aiutare questo coglione ha ucciso quindi ci ha provato ci ha provato perché giorgio non l'ha ucciso mi ha tolto tutta la vita perché giorgio non gli ha dato un destro ma è possibile raga quando giorgio impostore durano due secondi le partite io ho abbandonato lì dove ci siamo visti non vuoi vedere che è vista che qualcuno si è fatto saltare in aria non ci credo guarda che lo uccide così guarda che lo uccide così giorgio un genio guarda ti prego guarda guarda ti prego non puoi vedere la scena guarda no però penso che sono sbagliati guarda che stelle uccide così ti prego ti prego uccidilo giafa ti prego staccagli la testa a morti è veramente triste giafa fagli la giugurale ma la libbi da solo ma la libbi di che c'è solo lui sono da soli guarda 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 era lui che nascondeva i pacchi lo ha fatto però dove stanno gli altri pacchi la ce n'è uno nascosto non è l'ha nascosto non è l'ha nascosto di me che io non ci faccio crede è giorgio un genio giorgio sa la cantessa la zona io te l'ha mollato lì la va non funziona in che senso non funziona guarda guarda è arrivato è arrivato mentre c'è il pacco in mano campione sulla scatolina bianca non c'è il disegnino tu devi consegnare dove c'è il disegnino però l'HP ha capito qualcosa di strano dove consegnare è medico eh sì però medico ci sono più scatole guarda ce n'è una qua ascolta ascolta tu sei bravo negli fps di soico Giorgio tu sei tu comunque rega c'è io sto gioco sembra carino ma me sta a far diventare coglione io pensavo di essere più intelligente zio porco ste cazzo di tusk sono un impiccio bianca è stato gioco maggiore sono un impiccio buoni